Benvenuti ad un nuovo Fufforial. Questa volta mi sono lanciato nella costruzione della chitarra di uno dei miei chitarristi di riferimento, Nile Rodgers. Sigla. Le sue hit sono da sempre tra le mie preferite. Oltre a essere il chitarrista degli Chic, ha collaborato con molti altri artisti, contribuendo a creare altre hit mondiali. Proprio per questo la sua chitarra si chiama Hitmaker. Se volete sentire come suona, andate subito alla fine del video, se no restate qua e ascoltate tutti i consigli fuffi che ho da darvi per costruirne una anche voi. La Fender ha costruito una custom shop di questa chitarra, ma è una serie limitata, difficile trovarla usata e probabilmente ad un prezzo abbordabile. Non mi sono perso d'animo, ho raccolto tutte le informazioni tecniche di questa chitarra e mi sono dato da fare. Ho cercato un liutaio che costruisse corpo e manico seguendo le mie indicazioni e che mi rispedisse tutto a casa. Quali sono queste indicazioni tecniche? Parto con la scelta del legno. La caratteristica della chitarra è quella di essere composta da un corpo di un modello del 1960 e dal manico di un modello del 1959 e a detta di Nile Rodgers il corpo è un po' più leggero del normale. Per ricreare questo sbilanciamento ho scelto una soluzione particolare. Allontano ho scelto il più leggero tiglio. Ciao! Questo legno ha un colorito pallido e delle venature non particolarmente belle, ma chi se ne importa, tanto andrà coperto. Per quanto riguarda il timbro del tiglio, ha degli alti smussati e dei bassi meno presenti, che per quello che mi serve, per me è perfetto. Si potrebbe aprire un capitolo su quanto veramente incide la scelta del legno sul suono di una solid body, ma non è questo il momento. Per il manico mi sono attenuto all'originale, 9,5 di raggio della tastiera e 21 tasti. Ma la cosa che caratterizza davvero il suono di questa chitarra è il ponte. Viene utilizzato il meno diffuso hardtail al posto del classico tremolo. La caratteristica è quella di essere un ponte fisso con le corde passanti dal retro del corpo della chitarra, esattamente come per la Telecaster. La mia impressione è che grazie a questo ponte il suono della chitarra guadagni in volume e attacco. Contribuisce alla leggerezza del body per il fatto che gli manca tutto il peso del tremolo e secondo me caratterizza il suono molto più che la scelta del legno. Per la scelta di pick-up non sono quelli avvolti a mano da Josefina Campos, solo quelli 400 euro, ma sono sempre degli Annico 5 avvolti a mano comprati direttamente dal liutaio. Meccaniche. Ho erroneamente ascoltato il consiglio di montare delle copie cinesi delle Sperzel. Questo è stato un errore a cui ho prontamente rimediato, montando le Sperzel satinate originali come la vera Hitmaker. C'è l'idea che queste meccaniche siano uguali alle Sperzel e che con 40 euro a fronte di una spesa di 120 ti porti a casa delle coppie dignitose. Risparmierete di più non comprandole. Le corde continueranno a sfilarsi continuando a perdere l'accordatura. Vuoi provare a stringere di più? Arriveranno a spezzare le corde più sottili. Battipenna a specchio e manopole bianche della Les Paul, d'altronde sono il segno distintivo di questa bellissima chitarra. Prima di occuparci della verniciatura, vogliamo sentire come suona la musica per cui è stata costruita?
like to get